like a flame that burns so deeply, and no one will care. You'll run one day, you'll run until the road has ended, and you'll turn and see no one, but you know there is someone. Then you'll see it's the end of your day. When you awake, your room is bathed in silver sunlight, and you are alone. And this dangerous game will haunt your dreams far into midnight, for midnight's your friend. And you turn and see no one, but you know there is someone. Then you'll see it's the end of your day. When you awake, the room is bathed in silver starlight, for midnight your friend. Midnight your friend. Quando l'abbiamo colpito volava qui sopra, ma è caduto più avanti. Povera Gentar. A volte mi chiedo se riusciremo mai a liberarla da quelle canaglie. Eccoli, non perdono tempo. Qui l'unica cosa che funziona è la polizia. Fermi! Fermatevi! Polizia! Ti avevo avvertito, amico, non avrai vita facile a Gentar. Sono abituato a sudarmi i soldi che mi danno. E del resto poi, in fondo al mare, mi ci trovo come se fossi a casa mia. È dagli uomini del generale Lorme che dovrai guardarti, non dai pescicani. E se sono venuto a cercarti fino a Marsiglia è perché abbiamo bisogno di te qui a Gentar. E vivo, naturalmente. A Gentar si muore facile, sembra. Però io non sono di qui. Non credi che stonerei fra i cadaveri fatti in casa del generale Lorme? Bene, Terry. Vedo che hai capito il concetto. Ispettore Sirdar, devo controllare i documenti. Il comandante l'attende. Pablo e lo straniero sono a bordo. Bisogna agire con prudenza. Il generale Lorme non vuole assolutamente complicazioni internazionali. Tenteranno di scendere questa notte. Adesso sono passati, ma torneranno di nuovo indietro, ancora pochi minuti. Terry, ti ricordi la parola d'ordine? Ma certo. Ci sto prendendo un gusto matto a giocare ai cospiratori. Tè americano con yerba buena. Purché la tazza sia pulita. E ricordati anche del caffè dello Sclaveles. È là che troverai i fedeli di Sidi Gotar, se mi succede qualcosa. Sidi Gotar? E chi è? È il nostro capo, ma attento.
È un nome che scotta qui a Gentar. Eccoli. È il momento. Dividiamoci. Dove vai? Lascialo andare, nella sala macchine il colpo non si sente. Bene. Tu occupati dell'altro, a questo ci penso io. Tieni, ti può servire. Maledizione! Hai finito la tua passeggiata? Pablo! Hai visto cosa succede a Gentar? Attenzione, Terry! Fermo! Non sparare, lo vuole vivo il generale. Scusatemi, ragazzi. Dove? È andato di là. Ehi! Hai davvero una bella faccia tosta, amico. Ma dove sarà? Tu fa un giro sopra, io rimango qui. Ehi, psst! Idiota, ma non vedi che sono io? E poi smettila di fare scherzi. Ma io non stavo scherzando. Ragazzi, non litigate. Ehi, sono qui! Eccolo là! Andiamo! Ehi, faccia tosta! Ascoltami, faccia tosta! Che vuoi? Dopo fagli fare un bel bagno, quell'olio puzza maledettamente! Ma dove va? Tenetevi sulla dritta. Passo. Va bene, ricevuto. Hai sentito? Accosta sulla dritta. Avanti voi. Ancora niente, ispettore. Continuate così. Non può essere lontano. Va bene, ispettore. Noi andiamo a esplorare il porticciolo. Vira di bordo e torna indietro.
Accidenti, non l'avranno mica mangiato i pescicani. Venite! C'è uno straniero a bordo, eccolo! Eppure era qui, ma dov'è? Ma sei sicuro? Non sono mica ubriaco, senti. Andiamo a vedere là. Ma io non vedo nessuno. Neanch'io. Ma dove si sarà nascosto? Eppure l'ho visto, c'era! C'era, vi dico, c'era! Già, come la sirena che hai visto l'altra sera. L'altra sera ho bevuto solo un goccetto. Sì, il tuo solito goccetto. Che succede? Fatemi uscire! Voglio scendere! Affrontiamo! Basta! Scendetevi! Basta, vi dico! Avete visto che c'era? Che vi avevo detto? Smettitela! Voglio Non è il scendere! modo migliore per presentarsi, ma siete così poco ospitali a Gentar. Con uno che va in giro a fare i bagni di notte. E se vi dicessi che sono caduto da una nave? O da una lancia della polizia. È passato l'ispettore Sirdar e dopo ho visto salire a bordo questo straniero. Se tu mi hai assalito per questo, credo che potremmo metterci d'accordo. Sono di passaggio io. E non credo che Sirdar mi consideri un amico. Forse sarà bene parlargli, padrone. Lo credo anch'io. Facci scendere allora e parliamo. Così va meglio, ragazzi. Questa è l'esca migliore che abbia mai usato per la pesca a traino. E se ho ben capito, tu sei un pescatore, no? Sì, infatti. E a quanto sembra il mare di Gentar è molto ricco. Non credo però che quell'esca potrà servirmi a qualcosa. Io cerco dei pesci molto rari. Allora io ti auguro di trovarli, ma non vuoi bere qualcosa? Perché no? Un buon tè americano con yerba buena. Ma il tè americano non si beve con yerba buena. Come no? Se la tazza è ben pulita. Ma perché non l'hai detto subito? Sei quello che doveva venire con Pablo. Domani ti condurremo al caffè dello Sclaveles. Ma dimmi, è Pablo? Penso che Pablo non verrà più. Un altro sul conto di quel porco di Lorm! Stupidi incapaci. Non è facile trovare un relitto d'aereo a quella profondità, generale Lorm. L'aereo non può essere caduto lontano. Era appena partito da Gentar. Possibile che nessuno sappia dove è finito con precisione? Esattamente dove lo stanno cercando, eccellenza. Niente, ancora mani vuote. Ma è proprio una maledizione. Hanno già recuperato una ruota a profondità 30 metri. Troveremo tutto, eccellenza, vedrà. Una ruota. È la cassetta dei documenti che bisogna recuperare. E io credevo di averli mandati al sicuro. Si rende conto della situazione, colonnello? Se i rivoluzionari arrivano a metterci le mani sopra prima di noi... Questo è impossibile, eccellenza. È possibile invece, possibilissimo. Prima mi abbattono un aereo senza che nessuno sappia niente. Poi fanno arrivare a Gentar il miglior sommozzatore del Mediterraneo, il migliore, capisce, colonnello? E lei e i suoi geni del servizio segreto se lo lasciano scappare sotto il naso! Sotto il naso, quel... Terry, generale, Terry Grayson. Già, quel Terry Grayson della malora. E dove sono quei cretini che dovevano arrestarlo? Generale,
Sono già stati messi alla punizione. 10, 11, 12, 13, 14, 15. E questo non è che un acconto, capito? Ditelo ai vostri uomini. Dovete mettermi in testa che l'Orm non scherza. Eppure l'ispettore Sirdar è forse il migliore dei nostri funzionari. Se è così, colonnello, posso ben figurarmi gli altri. Dite al vostro Sirdar che la prossima volta ci finirà lui legato al palo se non si trova quell'uomo. Capito? Voglio quell'uomo e lo voglio subito. Glielo assicuro, eccellenza. L'ispettore Sirdar ha disposto una fitta rete di sorveglianza in tutta Gentar. Se quel tipo cerca di mettersi in contatto con i rivoluzionari, noi lo prenderemo. E serve niente, signore? Comprende. Americano, guarda! Voi di là e voi laggiù. Andiamo. Vieni, andiamo! كم نقطة حد؟ كم تعريفه؟ E ora al caffè Los Claveles, quel tè americano si sta freddando. Oh, animale! Cosa fai? Questi sono tappeti europei! E lui? Prendetelo, andiamo! Zitto! Vecchia scimmia! Fermati dove Invece vai? di ringraziarmi perché te li ho spolverati! Fucilateli! Polizia! Polizia! Permesso. Americano! Ehi, americano! Sul tappeto! Anche tu, amico! Sì, vengo! Oh, grazie, amici! Eccoli laggiù. Muovetevi. Levati. Dove sono andati? Parlate. Vi faccio arrestare tutti, carogne. Li dovete aver visti. Porchi traditori. Parlato, vi farò pentire di essere nati. Vi metto tutti al muro. Tutti al muro, capito? Tutti. Perquisite la casa. Fate presto. Presto. Levatevi! Eccoli. Eccoli là. Fermo! Fatela! Fatemi passare!
Che è successo? Un delinquente. I poliziotti li inseguivano. Ehi, americano! Qui! Grazie. Ecco qui. Ehi, bella. Beh, questo è un caffè internazionale. Desideri bere qualcosa, straniero? Qui abbiamo quanto c'è di meglio. Vedo. Ti dirò, in questo momento i liquori e le belle ragazze come te mi fanno girare la testa. Preferisco bere del tè americano con yerba buena. Ma il tè americano non si beve con yerba buena. Comunque, se lo vuoi così. Ehi, americano! Che c'è? La polizia! Andiamo. La ragazza ha torto, signore. Anche il tè americano si beve con yerba buena qualche volta. È di ottimo sapore. Purché la tazza sia pulita. Il tè è pronto. Ma io no. Lo prendiamo dopo, bella, insieme. Cerca di non agitarti tanto, straniero. Chi ti manda? Qualcuno mi aveva detto che qui fate un buon tè. Si è sbagliato. Questa è soltanto una palestra di box. Chi t'ha dato questo indirizzo? Amici. Amici di chi? Dipende. Ti vuoi decidere a parlare? Fermi! Ma che fate? Siete impazziti? È un amico! Oh, devi scusarci, Terry. Gentare è un posto pieno di spie. La polizia qui non bada a spese. Questo è il nostro uomo. L'uomo di Pablo? Esatto. Tutte le mie scuse, straniero. Ma non è sufficiente presentare un biglietto da visita per entrare da noi. Dovevo accompagnarlo io, ma l'ispettore Sirdar ci ha dato la caccia. È chiaro che l'Orma ha saputo del vostro arrivo. E questo complica il vostro lavoro. Bene. Ora che, diciamo così, ho passato tutta la trafila burocratica, vi dispiacerebbe dirmi cosa devo fare di preciso? Fino ad ora l'unica cosa positiva che si è avverata è l'acconto che mi ha dato Pablo. Non siete l'asso dei sommozzatori? Vi abbiamo chiamato per questo. Ah, fa parte della tecnica cospirativa non chiamare le cose con il loro nome? O forse devo parlare con il vostro Gothard per saperne di più? Dimenticate quel nome. Nessuno può vedere Gothard qui. Io vi darò gli ordini.
con la jeep, ispettore. Allora? Qui è l'estrema punta nord-est. Evidentemente la fonte radio è al largo, colonnello. Eppure avrei giurato che fosse qui. No, in città è escluso. E laggiù certamente, ma non possiamo più triangolare. Proviamo a muoverci? Quante miglia pensa che siano? È difficile stabilirlo con sicurezza. Manca un terzo rilevamento. Facciamo presto. La rosa aspetta la primavera. Messaggio ricevuto. Squalo 1 mantiene il contatto. Allora, ha sentito Noemi? Digli che provi a insistere, forse questa è la volta buona. Quindi dovrebbe essere nel punto giusto. Sicuro, quando l'aereo è caduto io stavo qui pescando, quasi mi veniva in testa. Squalo 1, rimani in zona. Qui Squalo 1, 3 ore a levante. La rosa aspetta ancora la primavera. Ripeto, la primavera. Messaggio cifrato. Possibile che non si riesca a individuare l'emittente. Sono 2 giorni che trasmettono, ma si spostano continuamente. Ora l'emittente sembra sul mare. Continua a cercare tu. Chiama la motolancia. Qui autorilevamento. È chiaro. Gli uomini di Gotthard cercano di arrivare al relitto prima di noi. Chiamo motolancia, rispondete. Nulla, tenente! Quell'aereo si deve essere disintegrato! Immergetevi di nuovo! Cercate più a fondo! Centro operativo, siamo in ascolto. Dateci ordini. Peschereccio sospetto a Punta Bianca, fate un'ispezione. Eccolo laggiù, non può sfuggirci. Avanti a tutta forza. Presto, acceleri. Attenzione, un petalo è fiorito. Ripeto, un petalo è fiorito. Un'ala dell'aereo. Forse ci siamo. Già, purché le correnti non abbiano finito per trascinare il relitto nella grande fossa. Laggiù il fondale tocca i 200 metri. Sta tranquillo. L'americano ci costa caro, ma vale il denaro che gli diamo. Possiamo fidarci. Se quello vede i documenti, Ormai c'è dentro fino al collo. Poi tanto ha capito che con noi non si scherza. Il segnale di Boutour. Accidenti. Sospendete il contatto. Allontaniamoci. Squalo 1, mi sentite? Base, qui Squalo 1, rispondete. Contatto interrotto, passo e chiudo. Che cosa cercate qui, tenente? Siamo poveri pescatori, noi. Nessun rivoluzionario a bordo? No. Cercate dappertutto.
non c'è niente, tenente. C'è solo del pesce marcio. È freschissimo, tenente. Posso farvene un omaggio? Andiamo. Un momento, un momento. Su. Forza. Trovato niente? Per ora un bel raffreddore. Ehi, guarda. Stiamo per avere visite, sarà meglio tagliare la corda. Senti, ma in questo paese è mai morto nessuno di vecchiaia? Beh, sai, non è facile. Quelli prima sparano e poi discutono. Non vorrei che capitasse qualcosa alla mia barchetta. Le voglio bene come a una donna. Hai ragione, amico. Anzi, devi trattarla come un amante. Fermatevi! Fermatevi o spariamo! Questa volta prima parlano e poi sparano. Fermatevi, ho detto! Se ci raggiungono, cosa ci succede? Se tutto va proprio bene, al massimo ci fucilano. E alla tua amante? La sequestrano e la portano nel molo all'interno della fortezza. No. So quanto la tua barca è preziosa, per te voglio dire. Grazie. Ehi, della barca, siete sotto tiro! Per l'ultima volta, spegnete il motore! Porta in salvo la barca. Io provo a tirarmeli dietro. Ci rivediamo, amico. Ok, americano. Buona fortuna! Seconda lancia, non fatevelo sfuggire! Noi inseguiamo la barca! Fermati! Tagliamogli la strada! Sei in trappola! Questa insubordinazione ti costerà cara! Vedi a costa dritta!
Benvenuto, signor Grayson. Il nostro generale Lorma è impaziente di conoscerla, signore. Sono diversi giorni che gli promettiamo una sua visita. Prego, signor Grayson. Si accomodi. Alla fortezza. Requisiamo la barca. Se la vuole indietro, dovrà darci spiegazioni. Ti figli di un pesce vacca. Sta tranquilla, vecchia mia. Vedrai che prima o poi il tuo Botul ti viene a riprendere. Avete ritrovato la memoria, signor Grayson? O dobbiamo agire in modo più energico? L'ho già detto. Ho perso i documenti a bordo. Sono stato derubato. Questo lo sappiamo già. Ora vogliamo qualcosa di nuovo. Come mai lei era su quella barca, per esempio? Ne ho affittata una qualunque. Sono un pescatore subacqueo. Ma senti, e non hai incontrato due sub della polizia per caso? No, perché? Dovevano chiedermi la licenza di pesca. Si dà il caso che quei due uomini siano morti e in circostanze piuttosto strane. Non è insolito? Parli, signor Grayson. È nel suo interesse. Sappiamo che lei è pagato dai rivoluzionari per cercare quell'aereo. Lei è un sub professionista, le sue orecchie le servono. Non c'è nessuno che possa pagare un prezzo sufficiente per le sue orecchie. Nessuno. Le mie orecchie sono ottime, infatti. Ma non posso certo dire altrettanto delle vostre, se non riuscite nemmeno a capire che non so niente. Eccellenza, i nostri palombari hanno raggiunto la carlinga dell'aereo. È vuota. Qualcuno deve essere arrivato prima di noi. Allora, signor Grayson? Un aereo in fondo al mare. Cos'è? Un indovinello? Può darsi che non sappia davvero nulla, generale. La cassetta dei documenti può essere stata lanciata chissà dove dall'esplosione. Comunque non può essere lontana e un tipo come questo potrebbe esserci utile. Sempre che sia ragionevole. Proprio uno psicologo, capitano. Io sono molto ragionevole. Benissimo, Kim. Avete toccato la corda giusta. E devo dire bravo anche a lei, signor Grayson. Vedo che finalmente comincia a ragionare. La pagheremo bene, sa, molto meglio di quegli straccioni di rivoluzionari. Sentir parlare di soldi mi commuove, caro generale. Ma purtroppo non posso accettare. E perché? Questo schifoso mondo non mi dispiace. Se io lavoro per voi, c'è il caso che gli altri mi ammazzino. Non vorrei darle una delusione, generale, ma non mi sembra che aggentar la gente spasimi per lei. Lei sarà sotto la nostra protezione. Già, e voi chi vi protegge? Ho sentito parlare di rivoluzione. Ho letto i manifesti di Gotthard. Taci, maledetto! Voi occidentali credete tutto quello che vi danno a bere. Gotthard è solo un nome, nient'altro che un nome. Un trucco di 4 straccioni che vorrebbero prendere il potere. Ti farò fucilare! Non le piace il contraddittorio, eh? Io direi di mandarlo alle miniere del paradiso. Tra pochi giorni, se potrà ancora muovere le mani, firmerà il contratto. Questa è un'idea davvero eccellente, capitano. Si sta bene al paradiso. Avanti di là, avanti!
capitano. Salve, sergente. Non battete la piazza, avanti! E l'americano? È laggiù, fa il suo dovere, signore. Voglio un trattamento particolare per lui, intesi? Benissimo, la servo subito, capitano. Non siete in villeggiatura! Vai, carretto! Coraggio, avanti! Anche tu! Avanti, cani, camminate! Via, lavora! Via tu, al tuo posto! Ha bisogno di aiuto, altrimenti ce lo giochiamo! Non discutere, figlio di un cane! Fermo! Sei troppo nervoso tu! Ora ti calmo io! Obbedite voi altri! Avanti, porci, al lavoro! Sentinella, si è calmato l'americano? Non si sente più. Sarà cotto a puntino. Portalo fuori. Ehi, tu! Fuori di lì. Alzati, carogna, muoviti! Cammina! Sta dritto! Il capitano Kim vuole parlarti. Allora? Si è deciso a lavorare per noi? Le sue mani sono fatte per nuotare, signor Grayson, e non certo per scavare sassi. Devo confessare che i nostri sommozzatori non hanno ancora trovato nulla. A meno che lei non li abbia preceduti. Credevo proprio che non avessimo più argomenti di conversazione, capitano. Peccato. Davvero peccato. Ero venuto per portarla via. Chi ha chiamato questo posto miniere del paradiso aveva il senso dell'umorismo. Credo che all'inferno faccia meno caldo. Deve ammettere, signor Grayson, che il mare di Gentar è molto più fresco di qui. Lascialo, ubriaco. Devo confessare una cosa. Ah, finalmente. Avete della pessima birra a Gentar. Maledetto testardo. Portalo via! Vedremo se fra qualche giorno avrà ancora voglia di scherzare.
Svelto, va giù. Muoviti. Tieni gli occhi aperti, è un tipo pericoloso. Mai visto nessuno resistere tanto là dentro. Il battiscapo l'ha trovata a più di 100 metri di profondità. Era già aperta e non è stata l'esplosione. È chiaro che qualcuno l'ha forzata. Siete un branco di inetti. Faccio venire un battiscapo per riprendere quello che è mio e un tipo pagato da quegli straccioni di rivoluzionari me lo soffia sotto il naso. Sotto il naso, colonnello dei miei stivali. Tutto il tesoro di Stato che finisce in mano ai nostri nemici. Si rende conto almeno di cosa significa? Mi perdoni, eccellenza, ma forse i diamanti sono ancora in mare. Quando abbiamo arrestato l'americano, nella barca non c'erano. Sentito, colonnello? È io che la pago proprio per pensare a questo. Ma cosa aspetta? Avverta il capitano King di portare subito qui l'americano. Dobbiamo farlo parlare ad ogni costo. Ehi, amico. Che c'è? Has terminato di bruciare in quella topaia, eh? Sembra di sì. Si sono stancati prima di me. Oye, tú eres un tipo muy en gamba. Yo tengo necesidad de hombres decisos y resistentes. Te hago una propuesta interesante. Estamos preparando una fuga. ¿Quieres ir con nosotros? Perché no? Non metto radici in posti come questo. Bueno, ya estamos in 4. Ma per avere alcuna possibilità di riuscita hai che trovarne altri. Ci vuole troppo tempo, amico. E io sono un tipo impaziente. Ho un appuntamento a Gentar con un meraviglioso tesoro. Una mujer? Già. E se non mi sbrigo rischio di non trovarla più. Tu sai come sono le donne. Ascoltatemi bene adesso. Ho un piano per uscire di qui. E subito. Ci penso da un pezzo. L'ho studiato in tutti i dettagli. Funziona. Deve funzionare. Così l'americano vuole tagliare la corda? Ho sentito tutto con queste orecchie, capitano. Dovevamo lasciarlo cuocere ancora un po' nella marmitta. No, ci serve vivo, lo sai bene. Lo faccio mettere sotto sorveglianza? Quello è capace di tutto. No, lascialo fare, come se non avessi sentito nulla. Lasciarlo fare? Certo. Prima di tutto da qui non è mai fuggito nessuno. E poi ho ricevuto ordini in proposito dal generale Lorm. Degli ordini molto interessanti. Alla svelta, spostate il materiale! Il gruppo numero 16, dov'è? Voi ai corretti. Voi al campo numero 4. Oh, lavorate, lavorate! Magazzino, subito! Caricate quel cambio! Il materiale! Ehi, voi, prendetelo! Su, svelti, all'infermeria! Prendilo di qua! Partiamo subito! Tranquilli, guarda! Lavorate! Ehi, capo. Voi caricate quel camion! Vado a prendere un piccone. Guardate i carrelli, presto! Andate ai binari! Lavora! Anche voi al campo numero 4! Ai camion, più
Ehi, tu. Cos'è? Vuoi allagare la miniera? Al magazzino! Muovetevi! Venite con me, voi. Cammina, va a lavorare. Calma, sergente. In questo paradiso anche noi angeli abbiamo le nostre necessità. J'ai la dynamite. Danza lo scambio. Bueno. Dategli sotto, porci! Ehi, tu, dove vai? Je vais ai carrelli. Su, dai, passa! Muoviti! State pronti. Ehi, lassù! Lavorate! Correte al campo numero 2! Avanti con quel cambio! Attenzione! Il carrello! Via tutti! Hai finito di usare la frusta, vigliacco! Ai camion! Non perdete tempo! Presto, salite! Partiamo! Sono precipitati! Farewell to your love, my soldier. Kiss your maid and be all for its dawn.
la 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 return to your land. On and on, there's no retrieving. On and fight like hell. La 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 la. Nation and be all for it's done. Land of Lord, land of love, land of victory. And your name, your return to your man. On and on, there's no retrieving. America! America! On fight like hell. Sta tornando! Speriamo che quel porco dell'orme era anche lui là sopra. Ormai ci hanno localizzati. Dobbiamo buttarci nel deserto. Ma con la poca acqua che abbiamo, non andremo certo lontani. Se tenemos que morir, es mejor hacerlo lontano da qui. Aspetta, vado a vedere se quei due hanno qualcosa di valore. Buoni! C'est pas le moment di litigare questo. Mais voyons. Fermatevi, vi prego. Spagnolo, uccidimi. Non lasciatemi qui ferito. Ti prego, uccidimi. Es mejor para él, así la finita prima.
È una pazzia. Non ce la faremo ad andare avanti sotto il sole. Pero marchando todo el día y toda la noche, sicuramente domattina staremo al mare. Domattina? Stai farneticando? Se non sbagliamo direzione ci vorranno almeno 3 giorni. E allora, che facciamo? Cammineremo di notte. Di giorno ci metteremo in una buca e staremo lì all'ombra se vogliamo sopravvivere. Merde! L'acqua ci basta sì e no per 2 giorni. Dimezzeremo la razione. Y así avremo la metà de posibilità de salvare nuestra vita. Vamos, muchachos. Ehi! Io rimango con lui. Che facciamo? Il a raison. Vado con lui anch'io. Bueno. Ci fermiamo qui. Quello mi sembra il posto migliore per accamparci. Spagnolo! Guercio! Dove siete? Disgraziati.
Finalmente si è svegliato. Zoraide? Salem Alaikum. Per curiosità, il giudizio universale è già venuto o siamo in anticamera? Come ti chiami, bellezza? Signor Grayson, vedo che si fa trattar bene. Mi arrangio. E poi, capitano, il servizio è migliore qui che alle miniere del paradiso. Tu, vattene. Peccato. Adesso che avevo trovato il paradiso vero, lei mi riporterà all'inferno. È chiaro che il trattamento alle miniere non è servito a niente. Ho dovuto fare parecchie ore di elicottero per ritrovarla. Posso assicurarla che per me la passeggiata è stata meno comoda. Lei ha fortuna e pelle dura, ma è anche furbo. E i furbi non giocano la loro pelle per nulla. Vede, capitano, anch'io ho la mia dignità professionale. Gothard mi paga e non posso fargli la cavalletta, anche se, immagino, dovrò tornare nel vostro paradiso. Ho paura di sì, se non sarà ragionevole. Dovrebbero trasferirla all'ente del turismo. Quando si riparte per quella deliziosa miniera del diavolo? Le confesso che lei mi delude, signor Grayson. Tanto idealismo quando di mezzo ci sono dei diamanti. Diamanti, non capisco. Mi hanno chiamato a Gentar per trovare dei documenti. Che naturalmente lei è deciso a consegnare questi documenti soltanto al capo dei rivoluzionari. A Gothard, esatto. Sempre che riesca a tornare nel mare, capitano, sono come i pesci io. L'acqua è il mio elemento, non il deserto. Lo ha mai visto questo Gothard? No, sembra che non ami la pubblicità, sempre che esista davvero. Gradisce una tazza di tè, signor Grayson? Sì. Ma con yerba buena. Non si mette yerba buena nel tè americano, anche se la tazza è pulita. Non gliel'ha detto il povero Pablo? Complimenti, Gothard. Perché lei è il famoso Gothard, non è vero? Non l'avrei mai sospettato. E nemmeno il generale Lorm, immagino. Bene. Adesso possiamo giocare a carte scoperte. Dove sono i diamanti? Gli uomini di Lorm hanno trovato la cassetta, ma vuota. Ma possibile che a Gentar non si creda mai alla verità? Non ho trovato nulla, Gothard. Solo dei rottami. Quell'aereo l'ho fatto abbattere io per impedire all'Orm di mandare all'estero quei diamanti. Sono il tesoro di Gentar, del mio popolo. Mi rendo conto. Purtroppo è la prima volta che sento parlare di diamanti.
Per l'ultima volta, Grayson, dove sono i diamanti? Già, dove sono? Gotha, la radio. Pensaci tu. Seguitemi. Vengo. Vengo. Radio Gentar libera, siamo in ascolto. È la base sul peschereccio, capo. Sono Kim. Parla, Noemi. Ho capito. Rientro subito. Che succede? La polizia di Lorm ha scoperto la nostra organizzazione. E i nostri amici nella fortezza hanno fallito il colpo di mano. Lei viene con me, signor Grayson. È troppo prezioso perché io non la tenga d'occhio. Tu prepara la jeep, presto. Sì. E tu dagli una divisa. Sporchi traditori. Volevate impadronirvi della fortezza. Un piano davvero perfetto. Ma dovevate saperlo che Lorm non si lascia ingannare. E per che cosa poi? Per la libertà? La democrazia? Sono soltanto parole. Vi avevo promosso pochi giorni fa, lurido traditore. Eseguite. Mandateli. Chiediamo di non essere bendati. Bendati o no, raggiungerete il vostro Gotha all'inferno. Avanti, spediteceli. Attenti! Puntate! Viva la guerra! Niente scherzi, signor Grayson. Il generale Lorm sarebbe felice di metterle le mani addosso. Ricorda? Stia tranquillo, non casco mai dalla padella nella brace. Sergente! Comandi. Che succede? Il generale Lorm ha ordinato lo stato d'assedio. Siamo in allarme. Lo stato d'assedio. Grazie, sergente, buona guardia. E occhi aperti. Andiamo. Andiamo, signor Grayson. E stia tranquillo, con questa divisa non la riconoscerà nessuno. Da quanto ho capito, questo uniforme è utile anche per lei. Ehi, capitano! Botul, amico mio. Allora come va, americano? Vecchio volpone. Non sai che gioia ho provato nel rivederti. Ma che vuoi, rovinarmi? Non posso fraternitare con i prigionieri. Botul, dimmi un po', vi vanno sempre così bene le rivoluzioni? Preghi Dio che vada bene, signor Grayson. Se ci va male, non lascerò nelle mani di Lorm un uomo che vale l'intero tesoro di Gentar. Andrà tutto bene. E presto faremo una bella passeggiata con la tua meravigliosa barchetta. Magari quel figlio di un pescevacca del generale Lorm me l'ha sequestrata. Sequestrata? Per che farne? Non so, americano. A quest'ora sta ad ammuffire nel porto della fortezza. Povera barca mia. Nella fortezza? Già! In quella maledetta fortezza che ha più cannoni che pietre. Dovrei essere addirittura un pesce per rivederla, povero amore mio. Un pesce? Spiegati meglio, amico. Vedi, americano, solo un pesce potrebbe infilarsi nell'antica cloaca sottomarina per entrare di nascosto. Anche un pesce americano, allora.
La rivedrai, Batul. La rivedrai, la tua barca. Magari. Mi è venuta un'idea meravigliosa. E scommetto che quest'idea andrà a genio anche al tuo futuro dittatore. Svelto, rema. E cosa faccio? Mio caro signor Gothard, quanto piacere nel vederla. Ha la bontà di alzare le mani? Abbiamo fatto pesca grossa, ragazzi. Oltre al grande Gothard, vedo anche il nostro amico Terry Grayson. Il generale Lorm ti ha scelto una morte fantasiosa. Gothard è soltanto un nome per tutti gli straccioni che ti seguono. E rimarrà tale perché tu scomparirai, capitano Kim. O Gothard, se preferisci. Andiamo. La tua fortuna è che tu piaci all'oro. Portatela via. Giù le mani, porci! Lasciatelo! Salvati, Gothard! Via. Via. Anche Dentro. io. Via, via. Bruciate tutto. Maledetti. Maledetti! Che morte schifosa. Finire bruciati. Io amo l'acqua, non il fuoco. No. Non moriremo arrostiti, americano. Là sotto c'è la dinamite per la pesca di fondo. Appena il fuoco arriva, boom! Si salta tutti per aria. Dinamite? Bene, amico. Probabilmente non ci vogliono ancora fra gli angioletti. Batul, dov'è la dinamite? Lì sotto, dentro quella cassa! Presto, si sta bruciando tutto! Fai presto! Ehi, Batul! Hai un po' di fuoco? Qui ce n'è quanto ne vuoi, americano? Ma no, per la miccia! Oh, pardon. Sbrigati! Sbrigati che qui andiamo a fuoco! Andiamo tutti a fuoco! Presto! Tutti là dietro, svelti! Se qualcuno ricorda una preghiera è il momento di dirla. Cuscini e coperte, presto! Come faccio? Nessuno me ne ricorda, me ne vedo. Ehi, scemo, vieni qui! Copritevi! Abbiamo detto di pregare! Guarda, il tuo Gothard è entrato nella leggenda. È triste pensare che sarà quell'avventuriero a dare la libertà a Gentar. L'americano è un diavolo sott'acqua, è l'unico che poteva riuscire.
Sì. D'altra parte non potevo mandare il popolo al massacro sotto i cannoni della fortezza. Ma non so se ho fatto bene a fidarmi di lui. Si è offerto lui di farlo, no? Te l'ha pure detto, mi avete pagato per aprire una cassetta e io invece vi apro addirittura una fortezza. Gli uomini devono essere pronti per l'attacco non appena avviene l'esplosione. Andate. È la nostra ultima speranza. Il tempo lavora per l'Orma. Andiamo. Salve, sergente, salve! Come va? Tutto a posto, grazie. Arrivederci.
Alto là! Da che parte è il porto della fortezza? Parola d'ordine. Eccola! Che c'è? Che è successo? Che è stato? È ferito, dai! Che ti è successo? Parla! Un uomo mi ha colpito a tradimento e poi è scappato da quella parte. Allarmi! Seguitemi! Dobbiamo trovarlo! Benvenuto. Credevo che solo i gatti avessero 7 vite, signor Grayson. Spero che mi bastino per arrivare alla vecchiaia. Questo lo deciderà il generale Lorm. Pensavo che certe decisioni le prendesse soltanto chi sta più in alto di noi. In ogni caso stiamo per andare tutti a fargli una visita. Che vuol dire? La Santa Barbara. Mi dispiace, amico, non avevo tempo per far conversazione. Ce l'ha fatta! Alla fortezza! Dai il segnale! Va bene! Alla fortezza, avanti! Coraggio, avanti!
chi si vede? L'ispettore Sirdar. È la prima volta che mi piace incontrarla. Brutti cretini, credevate di farmela? Ah, eccola la mia barchetta! Il mio grande amore. Ehi, Botul! Botul, sono qua! Botul, aspettami! Ehi, americano! Ehi, americano, vieni qua, vieni qua! Ehi, vengo! Ehi! Americano, vieni qua! Coraggio! Coraggio! Forza! Forza! Dove te ne stavi andando, amico Terry? Molto lontano da questo finimondo. Hai ragione, la mia povera barca laggiù rischiava di finire arrosto. Hai fatto bene, amico. Non si trova facilmente una barchetta come questa. Ehi! Americano, dove vai? Ma non ti è bastato il bagno che hai fatto? Andiamo, sali su! Dai, tirami su. Forza, su! E ora già. Beato te che hai voglia di scherzare. Va, va, vieni qua. Amico mio. Vieni con me. Fermi! Se tenete alla sua vita, fatemi passare o la uccido. L'americano Godard. Andiamo a cercarlo. Dammi il timone. Dio un po', americano, va bene che non sei di Gentar, ma la città si trova dall'altra parte. Ma il nostro futuro è laggiù, Botul. Lo sapevi che la tua bella barchetta era una cassaforte? Una cassaforte? Senti, americano, per caso sei in vena di indovinelli? Ma questo è il tesoro di Gentar! Il tesoro di Gentar! Diciamo meglio che lo era. Da questo momento è nostro. No, americano, pensa al mio paese. Pensa alla libertà che abbiamo appena conquistata. E tu invece pensa a un grande albergo della Costa Azzurra. A delle bionde tutte curve, alle fuoriserie. Dammi retta, amico. Questi sassolini non sono mai appartenuti al popolo. Si trovavano nelle tasche di Lorm e sarebbero finite in quelle di Godard. Hai ragione, perbacco.
Non permetterò mai che questa roba continui a circolare nelle tasche dei dittatori. Io sono un sincero democratico. Abbassalo! Viva la libertà! Abbiamo vinto! Viva la città libera! Viva! E viva la libertà! No! Figli di un pesce vacca! Ehi! Ehi! Non c'è niente da fare. Qui ci sono 150 metri di profondità. Peccato. Per un attimo avevo creduto di essere diventato ricco. Ed era vero, che schifo. Sì, che schifo. E pensare che con tutte le immersioni che ho fatto, in vecchiaia mi verranno i reumatismi. Hai una sigaretta? Andiamo. Sì. È rimasta una. Basterà per pagarci le spese del viaggio. Dove andiamo? Beh, ci sarà pure qualche altro paese al mondo dove fanno le rivoluzioni. Andiamo! L'americano se ne va con Botul. Abbiamo perso i diamanti, ma abbiamo guadagnato la libertà. For me.